se della tua bocca non so che la tua voce e dei tuoi seni solo il verde o l'arancione delle bluse come posso iattarmi di avere di te più della grazia di un'ombra che passa sull'acqua nella memoria porto gesti la moina che tanto felice mi faceva e questo modo di restartene in te stessa con il curvo riposo di un'immagine d'avorio non è gran cosa questo tutto che mi resta in più opinioni collere teorie nomi di fratelli e sorelle l'indirizzo postale il numero di telefono cinque fotografie un profumo di capelli una pressione di piccolette mani fra le quali nessuno direbbe che mi si nasconde il mondo questo tutto me lo porto senza sforzo perdendolo poco a poco non inventerò l'inutile menzogna della perpetuità meglio passare i ponti con le mani piene di te tirando via a piccoli pezzi il mio ricordo dando alle colombe ai fedeli passeri che ti mangino fracanti arruffi e svolazzi passare i conti con le mani piene di te tirando via a piccoli e svolazzi Grazie.